Ci sono poche cose nella vita che mi interessano veramente. Ehi, ci puoi giurare, fratello. Quello è un dieci. È molto di più di un dieci. Oh mio Dio, mi stai dicendo che ti sei innamorato. Sto uscendo con una. Oh, santo cielo, santo cielo, come si chiama? Perché hai accettato di vedermi? Dovrei aspettare per scoprirlo. Ho tanto tempo. Mi piace, sei carino. Ah sì? Sì. Vuoi che ti dica la verità? Tu sei la cosa più bella che abbia mai visto in vita mia. Ti piacciono i film? Non sono il tipo che guarda i film. La donna carina e l'uomo carino che corrono in macchina verso il tramonto. La gente sa che sono finti. Adoro questo genere di film. Ah, bellissimi, sì. Ma li guarda come se la vita fosse davvero così. Amore! Che stai facendo? Leggevo la posta. No, tu guardavi... Mi ha peccato a guardare un po'. Tutto qui, già. Perché guardi quella merda? E tu perché guardi quegli stupidi film? I film e la pornografia sono due cose diverse. John danno persino dei premi ai film. E per questo li danno anche ai porno. Dicevo, ci sono poche cose nella vita che mi interessano veramente. Non lo so se voglio una moglie e dei figli. Guarda che è qua. Io l'aspetto di una nonna ormai, ma ho forse qualche nipotino? Se ti vuoi perdere veramente devi farli in un'altra persona. È una cosa a doppio senso. Credevo fosse diverso. Forse è ora di provare qualcosa di nuovo. It's such a good vibration It's such a sweet decision It's such a good vibration It's such a sweet decision It's about that time It's about that time The ring for the rhythm and the rock The ring for the rhythm and the rock It's like It's about that time perché è un bel contrario Bello